23esimo, al tè di Tommaso ed Anzalone Luca Stai giù, Stefano, vediamo il Stefanino Laciotti Stefano, in arena a proseguire al tè di Tommaso ed Anzalone Luca E un nuovo passaggio del trattore Va bene, va bene, va bene, va bene, va bene, va bene Va benissimo, la va bene No, non spegne niente, va bene qui Vai Stefano, vai Eh va bene, va bene qui, va bene E va a concludere il 18 secondi, 801 18.801 il tempo per Stefano, in arena Va bene, va bene